A voi il maestro Amedeo Minghi E vorrei dire Che la mia vita è sogno E se vicino a te io sono La mia consistenza è sogno Benvenuto nel ciclo Sì, sì, grazie L'abbiamo apprezzato Conoscevo già chiaramente Quindi lei è di casa qui? Io sono di casa del cittadino del mondo Sono di casa ovunque Da Tokyo a città del Messico Quindi siamo cittadino del mondo Però questa parte del mondo Che si chiama Italia Era la più bella di tutte Perché era? Eh beh, sarebbe troppo lungo il discorso Del sangue madrosso Acqua e sale Non ne vanno Cremi assaggiare Al sole come di battaglia Di comparsi a poche paglia Ed i cuori son cavalli Scossi in noi Con la sua melodia Questa sera Chiudiamo In lunghi appuntamenti I concerti del lunedì Per rendere ancora più magico Questo splendido scena Speriamo in bellezza Speriamo di sì Speriamo di sì Grazie di tutto Ero un po' che non venivo da questa parte E quindi sono molto contento Di chiudere questa rassegna Mi pare che capito che si chiude questa sera Poi che fate? La sera cosa fate voi? Si passeggia C'è lo struscio Semania Eh beh, sì Quello sì È un piacere della vita Che non può essere assolutamente sottovalutato No? Delle propria di omo C'è stato un tempo Quando l'avrei detto Avrete riso un uomo tanto dolce Un uomo come me Lasciarsi andare Ad ascoltare Il tuo primo cuore Sembra difficile E fate così Ma Ditami Ci siamo detti Di sì Dì sì Dì sì